Previsioni meteo per venerdì 4 luglio Al nord tornano condizioni di stabilità e bel tempo su tutto il settentrione salvo cumuli diurni sui rilievi, maggiore variabilità in serata sui rilievi di nord-ovest, al centro e al sud l'alta pressione assicura una nuova giornata di bel tempo con cieli in prevalenza sereni o al più velati venti deboli ancora in prevalenza orientali, mari poco mossi temperature in generale aumento